Sulla cresta dell'ombra è uscito il 15 gennaio il disco dei The Bastard Sons of Dioniso. Questa sera al Blackout di Roma, il tour è partito il 29 gennaio a Padova, hanno già fatto tantissime date e proseguiranno fino almeno al 22 aprile. Diamo il buon pomeriggio a uno dei tre dei Bastard Sons of Dioniso, Michele Vicentini. Ciao Michele! Ciao ragazzi, tutto buon bene? pomeriggio, ben arrivato a Factotum. Pronti per questa sera, Michele? Sì, stiamo proprio giungendo in questo istante al locale, al Blackout. Oh, benissimo. Per iniziare le prove. Allora, appunto, Michele, voi presentate a Roma il disco, ma il tour è partito il 29 gennaio a Padova. Raccontaci un po' com'è portare questo nuovo vostro lavoro in giro. Voi siete in pista da tantissimo tempo, nascete nel 2003, quindi sono passati 13 anni. Sì, è da qualche anno, insomma, che scorrastiamo in giro. Siamo già venuti a Roma svariate volte, però è sempre bello tornare con magari materiale nuovo da far sentire ai nostri ascoltatori romani. Quindi è un piacere tornare sempre. Oh Michele, questo album prende un po' di sonorità un pochino più acustiche rispetto ai vostri lavori precedenti, non per questo chiaramente meno incisivi, molto curato a livello musicale, anche grazie alla collaborazione con lo New Quartet, che avete già sentito in tantissime altre collaborazioni con i Negramaro, il trio Fabi Silvestri Gazzella, PFM, After Hour. Raccontaci un po' come nasce l'idea di questo disco e appunto anche come è stato accolto dai vostri fan, perché dicevamo siete da tanto tempo sulla cresta dell'onda, non dell'ombra, e quindi raccontaci un po' come è stato anche avvertito, insomma, come è stata la risposta. Sì, l'idea dell'album in realtà era mettere finalmente sul disco, insomma, incidere un tipo di sound che in realtà è nostro già da anni nei live, cioè quello acustico. Volevamo concretizzarlo su di un disco. Siamo partiti con l'idea di fare un unplugged abbastanza semplice, in realtà poi ci siamo presi via bene e abbiamo riarrangiato con altri artisti e altri musicisti, appunto, come hai detto, e che ha reso il risultato finale, insomma, un disco vero e proprio con una produzione molto curata, e siamo molto contenti della riuscita. In realtà noi proponiamo un set elettrico come sempre e dedichiamo nel mezzo del concerto una piccola parentesi, appunto, acustica, per fare comunque sentire questo nostro strumento nuovo, ma non rinnegare o tralasciare, ecco, quello che è il nostro sound classico, quello elettrico. Ecco, ci vuoi... Quindi, sì, scusa. Vai. Vediamo di riuscire a dare al meglio tutti e due questi nostri aspetti, di farli sentire. Alcuni preferiscono uno, altri quello più acustico, vediamo di accontentare un po' tutti. Senti, al di là della rivisitazione del vostro repertorio, voi fate due cover anche belle complicate, visto gli artisti che andate a scomodare, insomma. Chiaramente la vostra storia forse in questo senso vi aiuta per come vi abbiamo conosciuto, però ci vuoi parlare anche della scelta che avete operato su queste due canzoni? Sì, questo ultimo disco presenta appunto una reinterpretazione di nostri brani già editi in versione elettrica, che abbiamo deciso di rifare in maniera acustica, due inediti, quindi completamente nuovi, e in più questa cover di Crosby, Stills Nash, che è il nostro brano, uno dei nostri brani preferiti, ecco, dei nostri artisti preferiti, che è appunto Crosby, Stills Nash. È sempre una montagna da scalare riuscire a riproporla, perché è veramente un brano difficile. Abbiamo deciso di metterla sul disco per farci un regalo, oltre ai fan, soprattutto a noi stessi, un piccolo regalo, ecco. Quindi diciamo che era un qualcosa che era nato molto tempo prima e che avete poi deciso di incidere, immagino che già... Sì, quando abbiamo scoperto ormai anni fa l'esistenza di Crosby, Stills Nash,
sono stati loro inconsapevolmente a farsi appassionare alle armonizzazioni vocali, agli arrangiamenti di voci, assieme a Beatles sono loro, diciamo, i colpevoli. Quindi ecco, è il nostro piccolo tributo, speriamo riuscito discretamente, che portiamo in giro da anni live. Adesso farla sul disco è stato un piacere, insomma, siamo contenti della resa, ecco. Michele, senti, voi nel 2009 siete stati a X Factor, tanti ascoltatori Sì. stanno mandando messaggi proprio su quella esperienza, vi si ricorda, in molti vi ricordano appunto su quel palco, la finale in cui siete purtroppo arrivati secondi, e poi comunque tutti i vostri progetti successivi. Quanto siete cambiati da quella esperienza, e quanto vi ha cambiato questa esperienza? Appunto sono passati 7 anni, anche voi come poi l'avete vissuta a freddo? Beh, in realtà, allora, quella è un'esperienza importante sicuramente nella nostra carriera, nel nostro percorso. Ci ha fatto conoscere a moltissima gente, per questo noi ringraziamo, insomma, non rinneghiamo sicuramente la partecipazione. Bisogna però specificare che noi l'abbiamo presa come un gioco per quei 4 mesi, dove si sa le regole, appunto si fanno le cover, si cerca di farle al meglio possibile. Dopodiché, finito il programma, siamo subito concentrati sul nostro materiale, più che altro per essere fedeli sia con noi stessi, sia con la discografica, sia con chi ci ascoltava. Insomma, siamo sicuramente arriviamo sicuramente più onesti e più credibili nel fare i nostri pezzi, ecco, che siano più brutti delle cover, questo lo diranno gli ascoltatori, ma diciamo che l'abbiamo preso come un trampolino per riuscire a trovare una nostra identità che era già presente. Sicuramente dopo il programma è stata affinata, adesso sono passati 13 anni dall'inizio, 7 anni da programma, abbiamo trovato un'identità sempre più definita, ormai per noi 3 consolidata, Ecco, voi siete rimasti quelli che eravate prima di X Factor, quindi era evidentemente anche musicalmente una parentesi X Factor, però come ci si rapporta con quel pubblico nuovo che si aspetta quel poco che ha visto in televisione e non quello che è rappresentato dalla vostra storia? Cioè, diventa un problema oltre che un'opportunità? Il pubblico televisivo ha il pregio di essere tanto, al difetto che tu arrivi in quei pochi secondi dove appari, insomma, sei lì, quindi ha i suoi pro e i suoi contro, ovviamente. Noi abbiamo cercato appunto di stare al gioco, di fare le cover nel miglior modo possibile. Adesso comunque dopo svariati anni chi ci viene ad ascoltare sono quasi tutti consapevoli del nostro repertorio, conoscono i nostri brani degli ultimi dischi, è quello che insomma è il bello di essersi costruiti un percorso mano a mano. Siamo contenti, ci ha avuto un po' di tempo, perché certo, come dici tu, insomma, il pubblico televisivo è difficile da prendere, ecco. Michela, è difficile da accontentare. Sì, certo. Alessia ci scrive, è una vostra grande fan, vi saluta tantissimo, dice che sarà il blackout. Grazie. Però ci chiede, è stato difficile rimanere insieme dopo l'esperienza televisiva? Penso si riferisca a tutte quelle forze centrifughe che prendono sempre i gruppi, no? Quando magari c'è un po' più... Direi che soprattutto in quei mesi lì e quelli successivi, insomma, sei all'interno di un ciclone mediatico e anche contrattuale, se posso permettermi, dove insomma anche le cose scontate vanno a traballare, quindi noi siamo stati fortunati ad essere molto solidi e ad essere anche in 3, perché secondo me se sei da solo in una situazione del genere sei molto più succube, insomma, esposto, diciamo così, esposto a delle decisioni, insomma, dall'alto. Noi essendo in 3 ci siamo un po' dati man forte su alcune decisioni,
se uno era contro, due erano d'accordo, no? Quindi anche Diciamo che le votazioni erano facili. Esatto. C'era sempre comunque una maggioranza. Esatto, quindi no, la nostra amicizia prima di tutto, perché si basa soprattutto su quello, ci ha tenuti saldi e sempre concreti con quello che abbiamo fatto. Non abbiamo mai litigato, quasi mai, quindi e questa è sicuramente una fortuna. The Bastard Sons of Dioniso questa sera al Blackout a Roma, dopo aver toccato Padova, Modena, Firenze, insomma ne sto dicendo alcune proprio al volissimo. Sarete appunto a Roma questa sera, poi Massa il 2 aprile, Verona il 6, Seregno l'8, Calvari il 9, il 22 a Rovereto. Poi insomma tutti gli aggiornamenti sulle loro pagine Facebook. In bocca al lupo a Michele, Jacopo e Federico. The Bastard Sons of Dioniso con Sulla cresta dell'ombra, il nuovo disco uscito il 15 gennaio. Noi ci stiamo sentendo Trincea. Michele, grazie mille e buon lavoro, appuntamento a questa sera. Grazie mille. A presto. Ciao.